Azione Guarda il panorama alle tue spalle Fermati lì, andiamo verso sinistra a cercare la sua faccia, piano piano Leviamo e finiamoci Il vicino gliela faccia, di più Adesso fai verso destra, circolare su di lui, senza non tenarti troppo Vai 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 ritorniamo indietro siamo un grande che si sempre bello vicino a lui è stata bella la maniglia va bene